Pasqualino Di Donato, ma in compagnia mi chiamano Yolanda. Perché lo ammetto, son privilegiato, sono stato ballerino della Wanda. Nell'epoca struggente e favolosa vi parlerò d'amore e ti darò una rosa. Si andava sculettando in passerella e facevamo a chi era la più bella, cantando un motivetto allegro e strambo. Mambo, che ricco mambo, mambo, che ricco uè, uè, uè. Ricordo la mia amica Primavera, di suo faceva fratalocchi Vito. Sembrava giuro una soubrette vera, anche lui in compagnia era un mito. Ragazzo di buona famiglia, quasi francese, vendimiglia. Il babbo direttore di una banca è morto sotto i ferri a Casablanca. Facevo il boys, ma pieno di speranza. Tanti capelli, neanche un po' di panza. La gente mi diceva, che bello quello là. Tra i sì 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 e no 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 c'è un ma. Un semplice ma, un semplice sì. E che trionfo nel 50 a Pisa, quando proprio durante un mattinè, nel quadro di Leonardo e Mona Lisa, un avvocato si invaghì di me. La sera stessa abbandonò la moglie. L'autunno fa cadere l'ultime foglie che il vento raccoglie e porta con sé. Ancora piango, al cuor non si comanda, son sempre un ballerino della Wanda. Ah, lei per i suoi boys era una santa e tale resterà tutta la vita. Prima la Wanda e dopo Santa Rita. Sì, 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 sì. Mi stimava. Mi stimava, ero il suo preferito. Diceva, tu sei unico, Yolanda. Mi ricordo che toccai il cielo con un dito quando lei, proprio lei, la nostra Wanda, mi ricordo che eravamo in camerino, indicando il suo anziano barboncino, mi disse, oggi lo porti tu a fare la pipì. M'hai rubato il cuore sussurrandomi sherry, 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 sherry. Adesso non c'è più la passerella. Per me un delitto, è stato un grande errore, perché per me la vecchia passerella non è scomparsa, ce l'ho qui nel cuore, perché si sa che al cuor non si comanda, son sempre un ballerino della Wanda e tale resterò tutta la vita, anche in questo mio sogno incompiuto. Grazie Wanda, sei stata grandissima, mi hai fatto realizzare due sogni in questo spettacolo. Uno, quello di fare questo personaggio a cui tenevo molto, perché è un personaggio delicato, bello, e l'altro è quello che ti ho conosciuto di persona e sognavo sempre questo momento. Grazie. Grazie a te, mio caro.